E iniziamo con la Serie D, vittoria salutare per il Castrum Favara che vincendo a Paternò ha ottenuto la salvezza matematica. Per il salto di categoria invece si complica il cammino per la Nissa che pareggiando a San Biase viene superata in vetta dal Savoia che spugna il campo dell'Athletic Palermo. In coda tutto da decidere per la composizione dei prossimi play-out. Per i play-off invece della promozione occorre attendere l'ultima giornata di campionato, anche se i giochi sembrano fatti per il salto in C per il Savoia, che deve superare l'ultimo ostacolo in casa con la San Cataldese. Ai playoff sembrano destinati Nice, Regina Atletico Palermo e Jebson. In eccellenza il Licata ritorna in Serie D dopo una stagione e con alcune settimane di anticipo, mentre il Camarat si classifica al secondo posto e accede negli spareggi playoff ed affronterà in casa il San Giorgio Piana. L'altro spareggio sarà tra Marsala e Partinica Audace. Per la parte bassa della classifica sarà spareggio play-out tra Bagheria e Cus Palermo e Parmonval Accademia Trapani, mentre retrocede in promozione la Folgore di Castelvetrano. Per quanto riguarda invece il cammino dell'Acregas, finisce senza vinti e vincitore il match di fine campionato con il Priolo. La compagine siracusana conclude con ben 7 punti di vantaggio il proprio cammino stagionale contro un Acregas molto concentrato alla prossima semifinale di Coppa Italia proprio sempre contro il Priolo e ai prossimi playoff che lo vedrà impegnata in casa con il Pro Ragusa, 2 finestrelle, una delle quali dovrebbe consentire di approdare ugualmente al salto in eccellenza. La gara terminata in parità con un gol per parte porta la firma di Dimora al 33esimo, mentre il pari del Priolo è stato segnato all'80esimo. Adesso si apre la parentesi dei playoff che vedrà impegnata l'Acregas in casa con il Pro Ragusa. Nell'altro playoff si confronteranno invece Gimnica Scordia e Santa Croce Soccer. In attesa della decisione della Procura federale in merito alla gara non omologata Alcamo-Casteltermini, l'Aragona del presidente Luigi Monreale è al momento promossa in eccellenza, avendo vinto fuori casa sul terreno del Folgatore. Per quanto riguarda le altre agrigentine, la Margheritese ha perso il confronto con l'Alcamo, mentre il Casteltermini, battendo il Salemi per 3-0, è salvo direttamente. Gemini sconfitto invece sul campo del Valderice. A questo punto vanno ai playoff Alcamo, Valderice, Oratorio Marineo e Gemini. E concludiamo con la terza categoria con un perentorio 8-0. Il Real Favara di Gianluca Scuderi supera il malcapitato, il Real Castelterminese, e si aggiudica il campionato di terza categoria. La compagine favarese precede di 2 punti il Pro Ribera e di 16 punti l'Atletico Agrigento che è terminato al terzo posto. Il Real Favara approda in seconda, mentre adesso si andranno a disputare i playoff promozione che vedrà in astri di partenza i seguenti incontri: Pro Ribera Atletico Gattopardo e Atletico Agrigento Burgio. Per quanto riguarda questa categoria e questa partita in particolare del Real Favara, seguiamo queste interviste. Sì, è stato un campionato agguerrito, basta vedere la classifica, abbiamo dovuto fare poi 60 punti su 66 per portarla a casa, però qui poi c'è tanto merito del mister, dei ragazzi e della società, cioè vincere non è mai facile, però è sempre bello. Un campionato quest'anno devo dire livellato abbastanza verso l'alto con tante società pretendenti, alla fine fortunatamente abbiamo spuntate noi e quindi non posso che fare complimenti, come dicevo prima, alla società, al mister e ai miei compagni che hanno dato veramente tutto e tanto in campo. Purtroppo, e dico purtroppo, abbiamo poco da festeggiare, non abbiamo proprio nulla da festeggiare per via della vicenda di Gabriele, cui chiaramente dedichiamo questa vittoria, però c'è tanta rabbia, c'è tanta amarezza in questa situazione, perché comunque Gabriele, oltre ad essere un gran ragazzo, veramente era un ragazzo nostro, era uno di noi a tutti gli effetti, dentro e fuori dal campo, quindi questa cosa ci fa tanto male, però bisogna andare avanti e quindi
noi cercheremo di onorarlo sempre nel migliore dei modi, ovunque andremo, in tutti i campi, portandolo sempre con noi e ricordandoci sempre il suo sorriso, la sua allegria e la persona che era, a cui eravamo veramente tanto legati. Quindi ciao Gabri. Allora, è stato un campionato molto agguerrito, abbiamo disputato 22 partite, 20 vittorie, soltanto 2 sconfitte, però ci abbiamo messo tutto in campo e quindi diciamo che è stato più che altro meritato. Abbiamo trovato grandissime squadre come Pro Ribera, Gattopardo, Atletico Agrigento, attrezzate e tutto. Quindi diciamo che ce lo siamo meritati. Quindi poi purtroppo abbiamo una settimana c'è stata questa notizia di Gabriele, quindi pensiero rivolto a lui, ai suoi familiari, era un nostro compagno, un nostro grandissimo amico, quindi dedichiamo la vittoria a lui. Un abbraccio. Sì, oggi abbiamo concluso questo campionato con la vittoria della nostra squadra. L'obiettivo della stagione, della società e dei ragazzi era questo fin da principio. Abbiamo fatto un grande campionato, combattuto con delle squadre ben attrezzate, come abbiamo visto c'è del Ribera che ci ha inseguito fino alla fine, però i ragazzi sono stati bravi a non perdere il passo. Oggi però diciamo, abbiamo poco da festeggiare purtroppo per la perdita del nostro caro amico Gabriele, a cui dedichiamo, e la società, tutti i ragazzi componenti della squadra dedicano la vittoria del campionato, perché non era solo un ragazzo di sport, ma era un nostro caro amico, era un compagno di squadra che tutti conoscevamo, quindi diciamo non abbiamo niente da festeggiare, il nostro pensiero va a lui, alla famiglia, ci stringiamo a loro questa perdita tragica, quindi oggi dedichiamo la vittoria del campionato a lui, mandiamo un grande e caloroso abbraccio alla famiglia. Ciao.